Applausi Applausi Anche di punta, sì, dove avviene? Anche di punta. Sette! Sempre lo su. Basta i canna. Meno male. Tira, tira da lontano. Io, Luisa, il 2 saluta a me. Dai, ma che? Faccio un po' da te. Sottesi già. Gio, Gio, Gio. Bene, Spera, bene. Qua le curre le portano qui? Bravo, Fabrizio. Uno, due. Chi riposta? Bella, bravissimo. Bravo, Gerolamo. Bravo, Gianni. Dai, l'ha preso. Ah, è che c'è il gole nell'aria. Bravo, Davide, bravissimo. Dai, dai, Davide. Dai, Davide. No. Butta, non è finita l'azione. Dai, dai. Ma va, fa' culo. What's up, Gustavo. Bravo, Luigi. Bravo, Luisa. Bravo, Giulio. Dai. Bravo, Giulio. Dai. Bravo, Giulio. su cazzo le cocche non ce ne vengono c'è sempre un buon tempo vai Davide Davide con c'è il canno bella 1 Davide dai dai Davide bravo Davide bravo Fabri Fabri ritorna dove stai andando ha fatto una bella cosa è Franco è Franco è Franco è Franco eh raga lei non la facciamo vogliamo eh ha piccato un po' delle pare eh no no non voglio dirlo non voglio dirlo però dai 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 bravo dai bravo Oh, si vedeva mezz'ora che c'era lì solo, cazzo. Dai, dai! Ehi, Agostino, stiamo giocando, un pallone davanti. Oh, c'è roba! Dai, Davide! Dai, Davide! Dai, Davide! Secondo uomo, bravissime! Dai, Davide! Dai, Davide! Dai, Davide! Dai, Davide! Dai, Davide! Dai, Davide! Da questa bicheria sareste, cazzo. Da questa bicheria. Da, noi stiamo soffrendo. Ha visto il rombo fra? Eh, è passato il resto, è istrugato. Vincere! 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 Dai, Vincere! Bravo, Matteo! Va anche bilanciato! Vincere! Bravo, bravo! Non rinca, non rinca! Non rinca, non rinca! Centromila! Vincere! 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 Agostini, stanno passando dappertutto! Vincere! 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 Ehi alta la mano, quanti? 5, 8 Dai già, dai Vieni in porta Vieni in porta, va qui Bello gatto, è assoluto Alessandro cammina a me Aia Sta leggerle i bini, queste ne sono cereso Grazie